Svegliata Ma sta scende, sta scende Poi è forte sta magia Ma quella cosa sai che succede là giunto? Stanno i cassi, un petto alto, hai visto? Bello, bello si effetta Giusta grandezza, eh? Eh, poi come l'alverlato? Eh, no lo puoi anche tirare, capito? Eh, così, così Eh, bravo, è una parte di queste qua E attenzione, senti che se fosse La parte che si incatina tutto La parte che non lo so Tu sai bene?